Ca' Zaguri è stata nei secoli sede di alcune tra le più prestigiose famiglie veneziane come i Strazzarolus, i quali avevano forti legami con il clero, ed i Pasqualini, illustri membri della Scuola Grande della Carità e ricchi mercanti di seta, immortalati dai più grandi pittori dell'epoca, dal Giorgione ad Antonello da Messina. Sontuose feste venivano organizzate ospitando nobili e regnanti. Nel 1511 il fidanzamento tra la figlia del nobile Bernardo Priuli ed il giovane Girolamo Giustinian avvenne proprio nel palazzo di San Maurizio. La famiglia Priuli decise di acquistarne una parte e ne entrò totalmente in possesso 10 anni dopo. I Priuli erano nobili estremamente influenti a Venezia. Erano imparentati con il ramo del doge Andrea Vendramin e con i Pellegrini, in particolare con Pietro, che fu segretario del temibile Consiglio di 10. I Pellegrini avevano stretti rapporti con la famiglia Zaguri. Vincenzo Zaguri stila il suo testamento nel 1576 a Lazzaretto Nuovo, luogo in cui si trovava in quarantena per peste, indicando, in caso non avesse avuto eredi, proprio i Pellegrini. Lo Zaguri era un abile commerciante, figlio di Trifone, diplomatico che si era distinto nella guerra contro il turco. Tra gli ultimi Zaguri che abitarono nel palazzo vi fu Pietro I, che progettò e finanziò la facciata della chiesa di San Maurizio e fu amico e protettore di Giacomo Casanova e di Lorenzo da Ponte, che li ospitò proprio a Ca' Zaguri. Nel Settecento il palazzo è interamente proprietà della famiglia Zaguri, che ne era entrata in possesso dagli stessi Pellegrini. Al piano terra vi erano affittate botteghe da caffè, vendita di tabacco e spezierie, ovvero farmacie. L'ultimo erede a morire a palazzo fu Pietro II Marco Zaguri nel 1810. Alcuni anni dopo, l'edificio risulta di proprietà della Congregazione di Vicenza e del nobile Fini. Tra il 1905 ed il 1909 il Comune di Venezia acquista il primo ed il secondo piano per costruire una scuola femminile. Dal 1962 al 1965 la scuola media Sanudo, che aveva sede a Santa Ponal, rinominata Dante Alighieri, si trasferisce a Palazzo Zaguri e vi rimane fino al 1983. L'edificio viene abbandonato e nel 2007 fu messo in vendita. Oggi, dopo un restauro complesso, è tornato a splendere nella sua forma originale ed attualmente ospita la mostra Venice Secrets, Crime and Justice, un'esposizione che racconta il lato oscuro, misterioso, molto spesso indecifrabile, che fu la giustizia e la vita quotidiana degli uomini dal Medioevo all'età moderna. La tortura, le carceri, la pena di morte e l'Inquisizione sono i 4 cardini attorno ai quali si sviluppa la mostra, che racchiude centinaia di reperti originali. Strumenti di supplizio e giustizia possono trattenere l'essenza di chi ne è stato vittima o carnefice? Riusciremo a catturare qualche anomalia riconducibile al vissuto del palazzo? L'oscurità della notte avanza sui nostri passi. Il silenzio diventa quasi assordante e noi del Ghost Hunter Padova siamo pronti per questa nuova indagine strumentale.